lesen leggere interessant interessante das Buch il libro ich lese das interessante Buch lego il libro interessante sprechen parlare einfach facile die Sprache la lingua parlo la lingua facile kaufen comprare neu nuova das Auto la máquina ich kaufe das neue Auto compro compro la macchina nuova compro la macchina nuova hören ich höre die schöne Musik ascolto la music ascolto la musica bella ascolto la musica bella kochen cochen cucienare cucienare köstlich köstlich delizioso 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 trinken bere bere frisch frisch fresco frisch fresco gel gehen camminare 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 langsam lento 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 der park il parco il parco ich gehe langsam im park cammino lento nel parco cammino lento nel parco fühlen fühlen sentire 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 warm caldo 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 die sonne il sole il sole ich fühle die warme Sonne sento sento il sole caldo sento il sole caldo lieben vivere vivere ruhe ruhe tranquillo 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 vivo vivo in una città tranquilla arweiten lavorare lavorare hart duro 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 das büro l'ufficio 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 ich arbeite hart im büro duro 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 in ufficio öffnen Apriere Neu Nuevo Das Buch Il libro Ich öffne das neue Buch. Apro il libro nuovo. Schließen Chiudere Alt Vecchia Vecchia Das Fenster La Finestra Ich schließe das alte Fenster. Chiudo la finestra vecchia. Chiudo la finestra vecchia. Bezahlen Pagare Pagare Klein Piccolo Piccolo Die Rechnung Il conto Il conto Ich bezahle die kleine Rechnung. Pago il conto piccolo. Treffen Incontrare Incontrare Alt Vecchio Vecchio Der Freund L'amico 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 Ich treffe den alten Freund. Incontro l'amico vecchio. Incontro l'amico vecchio. Suchen Cercare Cercare Groß Groß Grande Der Platz La Piazza Ich suche den großen Platz. Cerco la Piazza Grande. Cerco la Piazza Grande. Cerco la Piazza Grande. Finden Trovare Trovare Klein Piccola Piccola Der Schlüssel La Chiave La Chiave Ich finde den kleinen Schlüssel. Trovo la Chiave piccola. Trovo la Chiave piccola. Warten Aspettare Aspettare Lang Lang Lungo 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 Der Bus L'Autobus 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 Ich warte auf den langen Bus. Aspettare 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 Lungo Aspettare Lungo Lungo Wechseln Cambiare Cambiare Alt Vecchio Das Kleid L'Abito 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 Ich wechsle das alte Kleid. Cambio L'Abito Cambio L'Abito Vecchio Helfen Aiutare Aiutare Jung Giovane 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 Die Frau Guardare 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 Bello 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 Der Sonnenuntergang Il Tramonto Il Tramonto Il Tramonto Ich schaue mir den schönen Sonnenuntergang an. Guardare Il Tramonto Bello Guardare Guardare Il Tramonto Bello Grüßen Salutare Salutare Alt Vecchio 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 Der Nachbar Il Vicino Ich grüße den alten Nachbarn. Saluto il vicino vecchio Erinnern Ricordare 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 Wichtig Importante Importante Der Termin L'Appuntamento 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 Ich erinnere mich an den wichtigen Termin. Ricordo Ricordo L'Appuntamento Importante Ricordo L'Appuntamento Importante Spazieren Passeggiare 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 Ruhig Tranquillo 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 Nehmen Prendere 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 Kalt Prendere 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 Prende il caffè freddo. Wählen. Scegliere. Frisch. Fresco. Die frucht. Il frutto. Ich wähle die frische frucht. Scelgo il frutto fresco. Bestehen. Ordinare. Ordinare. Heiß. Caldo. Caldo. Die pizza. La pizza. La pizza. Ich bestelle die heiße pizza. Ordino la pizza calda. Ordino la pizza calda. Fahren. Guidare. Guidare. Langsam. Lento. Lento. Das Auto. L'auto. L'auto. Ich fahre das Auto langsam. Guido l'auto lentamente. Guido l'auto lentamente. Kaufen. Comprare. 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 Frisch. Fresco. Fresco. Das Brot. Il pane. Il pane. Ich kaufe das frische Brot. Compro il pane fresco. Compro il pane fresco. Spielen. Giocare. Giocare. Lustig. Divertente. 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 Das Spiel. Il gioco. Il gioco. Ich spiele ein lustiges Spiel. Divertente. Gioco a un gioco divertente. Gioco a un gioco divertente. Lesen. Leggere. Leggere. Interessant. Interessante. Interessante. Die Zeitung. Il giornale. Il giornale. Ich lese die interessante Zeitung. Leggo il giornale interessante. Leggo il giornale interessante. Wecken. Svegliare. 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 Früh. Presto. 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 Das Kind. Il bambino. Il bambino. Ich wecke das Kind früh. Sveglio il bambino presto. Sveglio il bambino presto. Kochen. Cucinare. Cucinare. Gesund. Sano. Sano. Das Abendessen. La cena. Ich koche das gesunde Abendessen. Cucino la cena sana. Cucino la cena sana. Waschen. Lavare. Lavare. Schnell. Veloce. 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 Das geschirr. Ich wasche das geschirr schnell. Lavo i piatti velocemente. Lavo i piatti velocemente. Gehen. Andare. Andare. Weit. Lontano. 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 Al mercato. Vado. Lontano. Al mercato. Vergessen. Dimenticare. Dimenticare. Klein. Piccolo. Piccolo. Das Detail. Das Detail. Il Detaglio. Il Detaglio. Il Detaglio. Ich vergesse das kleine Detail. Dimentico il Detaglio piccolo. Dimentico il Detaglio piccolo. Anrufen. Telefonare. Telefonare. Schnell. Rapido. Rapido. Der Freund. L'amico. L'amico. Ich rufe den Freund schnell an. Telefono l'amico rapidamente. Lernen. Studiare. Neu. Nuovo. Nuovo. Die Sprache. La lingua. La lingua. Ich lerne die neue Sprache. Studio la nuova lingua. Studio la nuova lingua. Laufen. Camminare. Camminare. Ruhig. Tranquillo. Tranquillo. Die Straße. La via. La via. Ich laufe eine ruhige Straße entlang. Cammino per la via tranquilla. Cammino per la via tranquilla. Anscheiden. Accendere. Accendere. Alt. Vecchia. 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 Der fernseher. Ich schalte den alten Fernseher an. Accendo la vecchia televisione. Schließen Chiudere Groß Grande Die Tür La Porta Ich schließe die große Tür. Chiudo la grande Porta. Putzen Pulire Schnell Veloce Veloce Das Haus La casa Ich putze das Haus schnell. Pulisco la casa velocemente. Bringen Portare Portare Frisch Frisch Fresco Das Brot Il pane Il pane Ich bringe frisches Brot. Porto il pane fresco. Porto il pane fresco. Zuhören Ascoltare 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 Aufmerksam Atento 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 Der Lehrer L'insegnante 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 Neue Nuove Die Schuhe Le scarpe Le scarpe Ich kaufe neue Schuhe. Compro le scarpe nuove. Suchen Cercare Verloren Verso Perso Der Gegenstand L'oggetto Ich suche den verlorenen Gegenstand. Cerco l'oggetto perso. Essen Mangiare Gesund Sano Sano Das Obst La frutta La frutta Ich esse das gesunde Obst. Mangio la frutta sana. Mangio la frutta sana. Trinken Trinken Bere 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 Heiß Caldo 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 Der Tee Il Tè Il Tè Il Tè Trovare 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 Vecchia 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 Fare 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 Einen Spaziergang Una passeggiata Una passeggiata Una passeggiata Am Abend La sera La sera Ich mache abends einen Spaziergang. Faccio una passeggiata la sera. Faccio una passeggiata la sera. Sprechen Parlare Parlare Klar Chiaro Italienisch L'Italiano Ich spreche klar Italienisch. Parlo Italienisch. Parlo Italienisch. Parlo Italienisch. Ausgehen Uscire Frü Presto Am Morgen. La mattina. Ich gehe früh am Morgen aus. Esco presto la mattina. Anschauen. Guardare. Interessant. Interessante. Die Sendung. Il programma. Ich schaue mir die interessante Sendung an. Guardo il programma interessante. Vorbereiten. Preparare. Preparare. Gut. Buono. Buono. Das Mittagessen. Das Mittagessen. Il pranzo. Il pranzo. Ich bereite das gute Mittagessen vor. Preparo il pranzo buono. Preparo il pranzo buono. Sich ausruhen. Riposare. Riposare. Ruhig. Tranquillo. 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 Am Nachmittag. Il pomeriggio. Il pomeriggio. Il pomeriggio. Ich ruhe mich am ruhigen Nachmittag aus. Riposo il pomeriggio. Riposo il pomeriggio tranquillo. Riposo il pomeriggio tranquillo. Der college. Der college. Il collega. Ich treffe den neuen Kollegen. Incontro il collega nuovo. Incontro il collega nuovo.